Cosa ho fatto? Cosa ho fatto? Mi sbagliai, cieco fui. Tutto va, fugge via, oh no, oh no, e il perché? Non lo so, cosa ho fatto? Cosa ho fatto? Mai mi son sentito tanto, incredibilmente pazzo. Vanità, scriverà, qui riposa il vecchio Jack. Ma io giuro che non volevo tutto questo, giuro. E non ce n'è uno che ha capito che io scherzavo, che io volevo solo dare loro un po' di gioia. Ma perché va tutto storto sempre più? E sai che c'è? Ho fatto il meglio che si potesse attendere da me. E in quel momento io volavo in alto, io, se non altro avranno da parlarne un po' di me. E poi ancora c'è che ho fatto un sogno anch'io. Sento nelle mie ossa quel vecchio brio. Sono io! Jack! Fantasma re! Esatto! Io sono il famoso re delle zucche! E non vedo l'ora di sfogarmi, sì! Perché ho delle ideuzze da restarci secco lì! E farò strillare di terrore, tu ti sai! Oh oh! Ma intanto vorrei sistemare i miei guai.